Quarta corsa, cavalle femmine di 3 anni sulla distanza del miglio, sono 7 dietro l'autostart, 1 Docena, 2 Diamante Dorial, 3 Donna di Cuori Vienne, 4 Diana Trio, 5 Honey Babe, 6 Danza, seconda linea, 7 Diana Bye Bye. Favori per Diana Trio in chiusura, Diana Bye Bye principale alternativa, macchina che stacca. Dall'esterno velocissima ma fallosa Danza, che numero 6, finisce così Danza, squalificato. E sulla curva c'è l'errore anche di Docena che cercava di rientrare. Numero 1 Docena, Diamante squalificato. Dorial, che così si ritrova solitaria al comando. Diamante Dorial in netta evidenza dopo i primi 200 metri di gara. Al suo esterno però si presenta subito per passare Diana Trio, poco più di 400 metri, 29,7 il quarto iniziale. Diana Trio quindi è nuova leader, Diamante Dorial in seconda posizione, poi gli altri più sgranati che cercano di riportarsi sotto dopo i primi 700 metri di gara. In vantaggio comunque liberamente Diana Trio su Diamante, all'esterno cerca di progredire Diana Bye Bye che sopravanza parzialmente a Honey Babe, che qui da 7 sono rimasti in 4, e continua comunque la corsa di testa di Diana Trio che completa un chilometro iniziale in 1,15 netto. Diamante Dorial ancora in seconda posizione ma viene avvicinato da Diana Bye Bye che lo appariglia a 400 dalla conclusione e poi lo sopravanza per lanciarsi in caccia di Diana Trio, che però ha netto margine di vantaggio a metà della curva conclusiva. Diana Bye Bye in seconda posizione, completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo, Diana Trio entra con una quindicina di metri di margine. Diana Bye Bye all'inseguimento, ci prova, Diana Trio viene un po' in su, è leggermente stanca Diana Trio ma il margine è netto e sul traguardo Diana Trio controlla tranquillamente Diana Bye Bye che è buona seconda, mentre al terzo chiude Honey Babe. 1,15,4 con 37 a chiudere, ma vittoria facile facile per Diana Trio e Marco Stefani. Training di Marco Azzaroni per la scuderia Trio, il primo piano di Diana Trio, Marco Stefani, secondo posto per Diana Bye Bye, Francesco Pettinari, mentre al terzo chiude Honey Babe.